musica che bella le nostre prime tre ignoranti se la vinciamo ragazzo scrivo ignoranti scuola non posso cazzo sono ancora in live dove è il bascargo qua c'è un merda da voi non c'è qui Lo volevo perché ci benvenuti una via fatto il muro io l'ho da merda bella c'è un altro qui c'è un altro non c'è un altro qui non c'è un altro qui c'è un altro qui riesce a tenere un medikit yes sparano arrivo arriviamo finca fa? ah è lì in avanti ma è uno? ah ok ma è pure tutto un po' di scudo c'è l'altro ah l'avete farti c'è un altro da terra occhio non uccidetevi non ci arriva un altro che c'è basta dovarmi le chile però mente o cazzo arriva un altro nuotando ma li vado incontro di valmi che la faccio un andato per quesito per così per non morire non lo dico neanche dov'è così me lo faccio io no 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 è mio puzza via vieni da papà vieni qua vieni qua amore vieni qua quello che ci fa tutto visita di cortesia che se lo ammazzi ti ammazzo che ha fatto i bravi 10 kg mancuno hanno fatta e mi dita a me fatti bravi anche io le trovo li spara arrivate voi come due ma non mi fa bambino aiutati mi ora cazzo di gonfiare portato cazzo di gonfiare portato cazzo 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 ecco mamma non fou ha pest incontro 2 c non so che non st c 4 Poi qua c'è una bombacca Vai, va, va Ti no, perché non mi raccomando Raga, aspettiamo di nascosto quelli che... Eh, qua devi No, grazie Non ti sento mai, non c'è... C'è quelli di strada, adesso non va Grazie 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 Qua? Eh... Tanto qua non ci viene nessuno perché... è safe Quindi non è male come idea Eh, ma... Dove capitano? Eh... Dove capitano? Vai, lo stavo cecchino, non è male da qua Dove ti sento? Uh, ragazzo, se non saltavo lo cittavo Con la fuma, ragazzo No, ma perché dovete... Vacca miseria, ragazzo Un po' con me, cecchino E' anche uno di che sono visto Ah, dico la carta qua là Mamma mia Ah, ho capito il titolo Uuuuuh Ok, ho capito il titolo Un po' con me Un po' con me Un po' con me Con me Sono due con la resta tutta l'acqua con il 4.4 per favore posto scusate non è un po' di preso quello non lo ha fatto un'acqua acqua 4 scusate volete busciare? aspetta e fraccia arriviamo insieme e sa che hanno messo la jump? come qua? 44 blu vai raga push usci che pui aspetta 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 che mi spacco la bella vai dimmi quando lanci che sparo 95 1 95 1 ma qua la pistoletta che ci sparo che troia un'è lì stava per me ma ti stanno raga 3 c'è gente che li push anche le ultime due squadre ragazzi vedete sto cazzo di roba ancora qua stanno no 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 raga stanno lì stanno c'è c'è una squadra lì e una squadra davanti a noi da lì sotto qua da lì dove? dove? qua qua lo vedo lo vedo lo vedo stai nuotando stai nuotando 1 95 vai lupo ok raga quasi un po' tempino c'è è andato tempo di lappa la seppalò eeeh ah raga la dentro la dentro sta la sento qua la sento qua si si lo so ma io lo sento qua ovvio che ci sono anche quelli sopra lì eh infatti vabbè vabbè raga lasciate su quelli lì si stanno fai tanto male tanto siamo due squadre sei rimasti qua 24 24 ma gli altri gli altri 3 siamo 3 contro 3 i raga occhio eh stanno la sua stanna l'avete fatto ok un andato ragazzo tra contro due se sono gli amici di questo qua abbiamo già vinto ok si stanno andando sopra uno l'altro abbiamo vinto raga abbiamo vinto abbiamo vinto tra contro uno la ragazza da ii al barro quello lo vedo l'ho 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 tra 11 chi è vero 5 per colpa vostra merda scavallato nel tutto l'impossibile